Ecco come installare il supporto a muro. Bose solo 5. Prima controlliamo cosa c'è nella confezione: due tasselli, due viti per muro, due viti per soundbar, due boccole di montaggio, uno chiave a brugola, uno livella e il supporto a parete stesso. Ecco gli strumenti necessari per questo lavoro. Ora lasciate che vi spieghi come segnare e forare i diversi tipi di pareti. Iniziate usando il metro per trovare il centro del vostro televisore. Poi segna questo punto centrale sul muro sotto di esso, poi allinea la staffa a muro con il centro segnato. Assicurati di lasciare 63,5 mm di spazio tra la tua TV e la staffa, dopodiché usa la livella per controllare l'allineamento del supporto a parete. Poi segna i fori delle viti come preparazione per la perforazione. Ecco come trapanare un muro a secco. Usa punte da trapano da 8 mm, con una profondità di perforazione di 35 mm, segnata con il nastro. Poi, fora i buchi fermandoti alla profondità segnata. Dopo aver forato, inserisci i tasselli per sostenere le viti da muro. Ora passiamo a forare il compensato su montanti in legno. Usa una punta da trapano per legno da 4 mm, con una profondità di foratura di 45 mm, segnata da un nastro. Inizia a forare i buchi, fermandoti alla profondità segnata. Non sono necessari tasselli in questo caso, poiché i montanti di legno serviranno da supporto per le viti. Infine, ecco come forare un muro di cemento. Per questo utilizziamo una punta da muro da 8 mm, con una profondità di foratura di 35 mm. Fora il muro fino alla profondità segnata. E come con il cartongesso, bisognerà inserire i tasselli per supportare le viti a muro. Procediamo ora con l'installazione del supporto a parete e della soundbar. Inizia fissando il supporto a muro in posizione con le viti fornite. Adesso attaccate il bocchettone di montaggio sul retro della soundbar. Fissalo con le viti fornite. Successivamente installa la soundbar sul supporto a parete inserendo il boccola di montaggio nel foro del supporto a parete. Poi abbassalo lentamente. Per ancorare la soundbar in posizione. Ed ecco fatto.